Ciao a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio e a questo nuovo video in cui parliamo di Samuel Ipua, che come avrete letto nel titolo fu un bidone assoluto nella sua brevissima esperienza italiana, ma che per i tifosi del Torino resta ancora l'attaccante che non combinò nulla in Granata, ma che riuscì a giocare i mondiali. Andiamo a raccontare la sua storia. Ipua è un attaccante classe 1973 che nel 1996, nell'estate del 96, viene acquistato dall'Inter in un progetto di acquisizione di tanti giovani, sperando che qualcuno di essi possa poi essere un buon giocatore per la prima squadra, ma che la maggior parte dei quali viene prestata un po' a destra e a sinistra per valutarne un po' le prestazioni. Ipua arriva dalla Francia, nonostante sia camerunense, ha giocato discretamente nel Nizza nelle ultime stagioni, l'Inter lo presta in Serie B al Torino, il Torino arriva dalla retrocessione del 1996, della stagione 95-96, si è affidata in panchina a Mauro Sandriani, che è l'artefice, che è stato l'artefice del ritorno del Padova in Serie A e della salvezza del Padova 94-95. Il Padova poi nel 95-96, alla pari del Torino, è tornato in Serie B. Sandriani ha ritenuto chiuso il suo ciclo in Veneto e vuole ripartire dal Torino per riportare i Granata in Serie A. Il pubblico è tutt'altro che contento, ovviamente, vista la retrocessione, si aspetta un immediato riscatto, un'immediata riscossa e quindi l'immediato ritorno in Serie A. Ipua è considerato il centravanti titolare assieme a Floriancic, che è uno sloveno che il Torino ha prelevato dalla Cremonese, anch'essa retrocessa dalla Serie A precedente, svincolato, e insomma può essere l'uomo che in Serie B può dare quei gol che servono per ritornare in Serie A. L'avventura di Ipua al Torino parte però come peggio non si potrebbe, perché l'attaccante camerunense si fa operare al menisco senza che né l'Inter né il Torino siano avvisate, quindi diciamo che non è neanche così apprezzato dalle società per questa presa di posizione, quindi la sua avventura parte anche in ritardo dal punto di vista della preparazione del ritiro, non riesce a fare gruppo e soprattutto in allenamento appare molto indietro rispetto ai compagni, sembra veramente un pesce fuor d'acqua. Non riesce ad allineare bene i movimenti, arriva troppo in anticipo o troppo in ritardo. Tutto sommato però è ancora giovane, Sandriani ne intuisce alcune qualità e all'esordio in campionato, nella partita che i Granata vincono 1-0 contro il Cesena, Ipua è titolare, anche se non desta particolari sensazioni positive anche nei tifosi, nel pubblico, che tra l'altro non perdonano nulla a quel Torino. I tifosi praticamente pretendono, un po' come era successo ai tifosi della Fiorentina nel 93-94 dopo la retrocessione in Serie B, sono talmente arrabbiati, talmente scossi e vivono come un'onta quella retrocessione, che in pratica pretendono che la squadra vinca tutte le partite del campionato. Non sarà così, il Torino avrà molte difficoltà nonostante una buona partenza. Ipua che addirittura durante la presentazione si era paragonato per movenze a UEA, chissà se l'attaccante liberiano abbia mai sentito queste dichiarazioni. In realtà finisce quasi subito fuori dalla rotazione dei titolari. Sandriani lo difende anche in conferenza stampa, quando dopo diverse settimane in cui entra a partita in corso o non entra proprio, gli chiedono: ma Ipua che fine ha fatto? E lui dice: il ragazzo sta lavorando bene, deve ancora ambientarsi un po', è in ritardo anche per l'operazione e quindi deve allinearsi ancora ai compagni, deve riprendere la condizione rispetto ai compagni. Il suo momento arriverà. In realtà quel momento non arriverà mai, per due ragioni. Il primo, perché nel mercato di riparazione, che all'epoca non era a gennaio, era prima, era tra novembre e dicembre, credo che sia stato anche l'ultimo anno in cui il mercato era a dicembre e non a gennaio, o il penultimo o l'ultimo anno, ditemelo poi nei commenti se ve lo ricordate, poi lo andrò a cercare anch'io, mi è venuto in mente adesso. Se non sbaglio fu l'ultimo anno, poi se mi sbaglio mi corrigerete, come disse qualcuno di più celebre rispetto a me. Ma Ipua
viene sostituito praticamente da uno che poi farà la storia del Torino, che viene acquistato nel mercato di riparazione, che si chiama Marco Ferrante, e Ypoi finisce al Rapid Vienna in Austria, che era anche la maglietta che indosso io oggi, quella del Rapid Vienna, e lascia l'Italia e il Torino con 9 presenze, nessun gol, nessun assist e nessun guizzo. I tifosi del Torino pensano che nessuno sentirà mai più parlare di questo attaccante, anche perché le cose in Austria non vanno neanche così bene, gioca poco, segna ancora meno. Arrivano i mondiali del 98 e il Camerun, a sorpresa, convoca proprio Ypoi ai mondiali. Quando partono i mondiali, i tifosi del Torino hanno queste due belle notizie. Intanto il Torino, che non era stato promosso nella stagione 96-97, anzi l'aveva chiusa addirittura lontano dalla zona promozione, non riesce ad essere promosso neanche l'anno dopo, 97-98, perde lo spareggio contro il Perugia. Bisognerà poi fare un approfondimento e un video su quella rivalità che nacque proprio in quell'anno tra Torino e Perugia, è diventata una delle rivalità più accese che abbiamo nel calcio italiano. Perde ai calci di rigore lo spareggio a Reggio Emilia contro il Perugia, e più o meno negli stessi giorni Ypoi è titolare del Camerun ai mondiali. I tifosi del Torino dicono: noi sono 2 anni che stiamo in Serie B e quel bidone che da noi non ha fatto niente, che non ha fatto niente nemmeno in Austria, si ritrova a giocare i mondiali da titolare. E infatti pensate che gioca da titolare l'11 giugno del 98 Camerun-Austria 1-1, e il 17 di giugno, nella partita che il Camerun perde 3-0 contro l'Italia, e pensate, gioca proprio contro le rappresentative dei campionati in cui lui ha giocato negli ultimi 2 anni, ovvero l'Austria con Rapid Vienna e l'Italia con il Torino. L'ultima partita, non avendo ovviamente combinato nulla in campo in quelle 2 partite, resta in panchina per tutti i 90 minuti nell'ultima partita che il Camerun gioca nel girone contro il Cile. Il Camerun viene eliminato al primo turno. Ypoi chiuderà la carriera girovagando un po' per tutta Europa e segnando pochissimo fino al 2004, e ancora oggi per i tifosi del Torino, quelli un po' più grandi, un po' più e anche un po' più appassionati, rimarrà sempre il giocatore dalle grandi aspettative nella stagione 96-97, che non ha segnato mai e non ha combinato niente in quella stagione, ma che un anno dopo, un anno e mezzo dopo, si videro in tutte le televisioni titolare ai mondiali. Una storia veramente strana. Io vi faccio vedere anche la figurina del 96-97, piccola piccola, di Ypoi al Torino. Eccolo qui, se riuscite a vederlo, eccolo qui, e delle sue inutili 9 presenze in maglia granata. Insomma, in quell'Italia che sfornava tanti talenti e che acquistava anche tanti talenti dall'estero, abbiamo avuto anche un giocatore che non ha fatto niente, ma di cui riusciamo a parlare anche dopo quasi 30 anni. Questa è la storia di Ypoi, questo è lo scrigno del calcio. Io sono qui tutti i giorni, iscrivetevi al canale se i video vi piacciono, se vi fa piacere suggeritemi anche altre idee, tanto io me le segno tutte in questo bellissimo quadernetto in cui ho tutti gli appunti e tutti i vostri suggerimenti, ci sono tutte le mie idee e tutte le vostre. Ciao!